Ciao Monica, abbiamo iniziato. Ciao. Sessione per Stefania. Solitamente quando le nostre amiche si chiamano Stefania viene fuori una sessione gigantesca, bellissima. Vediamo se sarà così anche questa volta. 5, 4, 3, 2, 1. E allora Stefania è in un negozio di valigie e sta valutando quale valigia comprare e anche quale portafoglio comprare. Come se è l'oggetto che porterà a lei divertimento e guadagno. Ti dà l'autorizzazione? Sì, è come se volesse chiederci qual è il colore più adatto. Mhm. Lo decide lei il colore più adatto, qual è? Arancione. Vibrazione di Stefania. Circa 3 miliardi. Consapevolezza. 128. Anima. 40. Di te. 2068. Cervello. 8.3. Suscettibilità ipnotica. 24. Ah, valori bassi, tuttavia sufficienti per fare una sessione. Causa esoterica dell'enorme tendenza a rimandare questa sessione di Stefania 2 anni. Lei mi fa vedere subito 2024, come se per lei fosse un anno in cui lei ha riposto, diciamo così, proprio una serie di intenti, no? Di svolta, di cambiamento. E prima decisamente non era pronta. Ok. E, E? Non so, la vedo proprio un po' pressata, no? Da un insieme di interferenze mentali ed eteriche e adesso è come se volesse proprio svincolarsi. Bene, chiamiamo nel cinema i figli e l'ex marito. Sì, certo, Nel cinema chiamiamo anche tutti quelli che sono indecisi. una frotta proprio di indecisi. Beh, vengono tutti? Sì, quasi trascinati da questo ottimismo, fiducia che Stefania ripone nell'anno 2024. Anche loro seguono un po' questa scia. Perfetto. Interferenze eteriche, vediamo se ci sono. Mm. Allora, c'è un rettiloide che è un mix tra un drago e un serpente. Come insettoide c'è una formica molto grande in piedi. Come canide c'è un lupo nero con gli occhi gialli. In lontananza c'è come un uovo di un falconiforme. E poi del secondo universo c'è una specie di, io lo chiamerei magma, è una sostanza un po' nera, un po' rossa, con degli occhi, ed è come se cambiasse sembianze. Per cui, per esempio, in passato ha assunto, che ne so, la sembianza di un angelo, poi ogni tanto assume la sembianza di Ercole, uomo forte, valoroso, altre volte la sembianza di una sirena. Poi? E 3 di L. Praticamente lei ha un'entità per categoria. Quasi Era. sì. Perché?
non so, più entità, più opportunità, mi fa questa rima. Beh. Mentali. Sono 3. La prima si chiama Taglia e cuci ed è di livello credo 3-4. L'altra è Il buio più buio. Allora, adesso è di livello 4, in passato è stata anche di livello 6. E l'ultima è Mi viene mamma in fingarda. Mm. Mm. Anche questa adesso è di livello direi 4, no? In passato vedo anche di livello 7. Allora, per quanto riguarda Tagli e Cuci, è come se lei non riuscisse mai fino ad ora, a ricucire, a riparare i tagli, cioè le ferite subite. Mm? È come se dopo un taglio lei prova a ricucirlo, poi ne arriva un'altra di ferita, lei prova a ricucirla, però in un certo senso è un po' come quando lei cerca di chiudere la ferita successiva, un po' si riapre anche quella precedente. Quindi deve tornare a fare la riparazione sul taglio, sulla ferita precedente. Quindi di fatto è come se si sommassero i tagli e poi fa un po' fatica a chiuderli. E poi c'è l'altra, Il buio più buio. Vedo che un po' appunto brancola nel buio, fa fatica a vedere la luce, fa fatica a vedere qual è la verità, come orientarsi. Mm. Ehm, In passato questo ha significato anche forme di depressione, direi. Perché c'era talmente tanto buio che era un buio profondo, interiore. L'ultima, che è quella di Mamma in Fingarda, è come dire che ha un aspetto, la madre, anche un po' sfuggente, un po' indecifrabile, non è facile da inquadrare, è un po' ingannevole per certi aspetti, perché da un lato può essere appunto la madre che fa grandi sacrifici per le figlie, però dall'altra è una madre manipolatrice che ha bisogno di qualcosa in cambio. E quindi è come se per moltissimi anni Stefania fosse rimasta intrisa, adesso di meno, di tutta una serie di pensieri e di emozioni legate al rapporto con la mamma. Ok, ci sono degli impianti. Allora, c'è un impianto mentale che sembrano essere tipo i dissuasori per i piccioni. Poi c'è tipo un nastro adesivo intorno alla gola, molto stretto, che le impedisce di parlare in maniera, non so come dirti, con il cuore profondamente connessa alle proprie emozioni, creando proprio un po' una disconnessione tra le sue parole e quello che lei prova. Poi, tipo un po', sempre questo scotch che lega fra di loro le ginocchia, i piedi, e poi tipo una piccola barretta in zona cervicale. Qual è il peggiore? Io direi quello mentale. Infatti ha tra l'altro anche questo aspetto molto minaccioso. Come funziona? Quando si attiva? Mm, lei è mm, molto suscettibile a tutto ciò che concerne la manipolazione. Si ritrova spesso in rapporti manipolatori. Quindi questi dissuasori è come se fossero da un lato anche delle antenne che vibrano quando capta un possibile manipolatore e fa in modo da creare una connessione con questo, ok?
Cosa succede? Che poi il manipolatore a sua volta utilizza queste tipo antenne sue, che sono questi dissuasori, per inviarle dei messaggi di, mm, di legame, no? Di schiavitù, di vincolo. Mm? E quindi c'è questo rimbalzo continuo. E vedo che ci sono proprio dei fili che collegano, io direi tutte le entità, sia quelle eteriche che quelle mentali, che alla fine sono i grandi manipolatori, che si collegano a lei attraverso questi dissuasori. Ok. Nel cinema c'è anche la madre, la invitiamo. È un po', per certi aspetti, bambina, perché è come se un po' si facesse desiderare. Vengo, non vengo, aspetta ancora un attimo, finisco di prepararmi, così, come se avesse bisogno molto d'attenzione. Però alla fine decide di venire, ma con questo piccolo show. Ok. Come, cosa dice alla figlia? Così. Ma lo sai che ne ho passate tante, cerca di capire. Tutto qui? Sì, per ora sì. Beh, la figlia è riuscita ad arrivare dove sta arrivando adesso, in questa Sì, sessione. A questo sì. proposito, cosa vuole dirle? Poteva arrivarci anche la madre. Mm. Infatti, vedi, Tutto la normale. madre è molto incentrata su di sé, non riesce tanto a vedere la figlia in sé per sé. Le vede un po' entrambe, sia lei che c'è anche la sorella di Stefania. Le vede come in funzione di lei. Non so, non le vede altro da lei. Un po' una propaggine. Va bene. Allora, questo pezzo non era previsto, il portale aureo, i disincarnati, invece l'abbiamo creato poi in fase di esposizione di punti non presente nella registrazione. Apriamo il portale aureo, non dico altro, vediamo chi si presenta. Questo inizialmente era il volere di Stefania. Mm. È come se mi arrivasse il suo padre biologico, diciamo, con una specie di, lo chiamerei palloncino, no? Gonfio nella zona genitale, come se fosse pieno di liquido, ecco. Biologico. Questo è il biologico, esatto. Chiamiamolo il primo padre, anche, lo chiamiamo Sì, anche. il primo, va bene. Secondo padre. È come se mi mostrasse mm, un'immagine che lui sa essere un po' contrastante, però vuole proporre questa di grande giovialità, cioè che si presenta con un sorriso smagliante, ehm, mm, sorridente, aperto, ecco, quasi in contrasto con quello che Stefania ha provato in vita con lui, perché lei mi fa vedere tipo un rapporto un po' centellinato, no? Con questo secondo padre, un po' anche faticoso. Mm, ecco, con varie incomprensioni, con degli ingranaggi che scricchiolavano, con anche quasi i bastoni fra le ruote, no, di questo rapporto. Mentre invece lui è come se avesse fatto un salto, per cui invece vuole mostrare grande fluidità, che è facile rapportarsi con lui adesso. Ok, c'era rivalità tra i due. No, non mi pare proprio.
però non li vedo neanche connessi, sinceramente. Ehm, Non so, per certi aspetti è come se questo secondo padre, anche grazie, alle difficoltà, no, che ci sono state comunque all'interno della famiglia, abbia potuto, elaborare, non so, proprio una serie di, insegnamenti rispetto agli atteggiamenti, alle modalità di rapporto. Cosa vuole dire il padre 1 a Stefania? Non ero pronto a ricevere questo regalo, che era fondamentalmente poi, la famiglia, le figlie, no, infatti poi lui è morto quando lei era molto piccola. Non ero pronta a ricevere questo regalo. Dov'è adesso? Mhmm, allora, me lo dà tipo al cimitero. Forse anche per, questa, attitudine, no, della mamma a, concretizzare molto, no, il cimitero come luogo in cui davvero, può ricongiungersi con quest'uomo, no, ha fatto sì in un certo senso che lui, non in maniera stabile, però spesso sia lì nel cimitero. E quando tu me l'hai chiesto, io ho visto tipo, che era tra un ossario e una lapide. Quindi non è andato da un'altra parte, non si è reincarnato, niente. Reincarnato non mi sembra proprio. Perché? Non ho capito, scusami? Perché non si è reincarnato? È come se allora lui non era pronto a questo regalo, no, che poi nel complesso era tutta la famiglia, no, figlie, moglie, così, no, però allo stesso tempo non è non è stato neanche pronto a staccarsi, ehm, mhmm, da quello che, non ha vissuto, okay, come se fosse rimasto, non so come dirti, una specie di rimpianto. Ci sono vite passate, precedenti, parallele, che uniscono Stefania al primo padre? Questa è una domanda molto importante. Mi fa vedere come, se fossero stati dei vicini di casa, tipo il padre, che era il vicino di casa, prestava a lei, alcune parti, della casa, no, le prestava tipo, vedo la cantina, le dava delle cose dell'orto. Mostra questo frangente qui. Un'altra occasione? Mi porta al sogno che lei ha avuto, che è Esatto. il sogno, in cui lei, fa, diciamo L'infermiera, sì, diciamo. Poi se l'infermiera, era la sì. dottoressa, la OS o è un'altra epoca in cui non c'era neanche una forma del genere di professione, non importa, diciamo l'infermiera. È in una camera con il malato, si dà da fare, però durante il sogno si rende conto che una vita precedente si eccita e scompare tutto. Eh sì. E non ha neanche la possibilità di vedere, ma soprattutto di sentire che nel letto la persona che lei in quel momento stava accudendo era il padre, chiaramente in un'altra vita, ed era più giovane però qua di lei, no, lei era un po' più grande diciamo, ecco. Vedo solo che tipo ha la testa bendata.
Tipo poteva essere forse in guerra, sai, perché lui sembra un po' un ferito di guerra. Ma tutto lì? O questo malato e questa infermiera hanno avuto poi un rapporto di amicizia, non so che cosa? Sinceramente quello che lui mi dice è che è stata l'ultima immagine che lui ha visto. E Mm. quindi devo dedurre che lui è morto lì in ospedale e l'ultima immagine che ha avuto modo di vedere e la presenza che ha avuto modo di sentire è stata la dottoressa lei, ecco. Secondo padre, cosa dice a Stefania? È come se proprio volesse invitarla a guardare il gioco, cioè lui è proprio molto divertito, lo vedo proprio bello rubicondo, rosso, no, in viso, mm, che sorride e che vorrebbe dare una pacca amichevole sulla spalla, sulla schiena di Stefania, no? Come a dirle, ma non l'hai visto, non l'hai capito questo gioco? Io sì adesso. Mhm. Ed è come molto allegro di questo. Non è per niente addolorato, nonostante ci siano state effettivamente incomprensioni. Cosa dice questo uomo che Stefania definisce papà? Non lo è biologicamente, lo è di Ehm, fatto. Lui mi dice, io mi sono sentito più un tuo grande amico. Mm. Come se si sentisse un amico più grande, no? Che dava, diciamo così, dei consigli, dava delle direttive. Però aveva tratti proprio degli aspetti un po' bruschi, un po' autoritari e creava un po' a volte il gelo, ecco, con il suo modo anche un po' perentorio di fare, no? Per cui Stefania non si sentiva molto libera di esprimersi, ecco. Che cosa vuole dire alla madre di Stefania? Il secondo. Mm, è come se mm, ha questo stesso approccio anche con questa donna. Dice, rifatti una vita, io sono felice che tu sia felice. Ha proprio un'ottica di liberazione lui in questo momento. Va bene, sì. No, mi ha fatto vedere una circostanza come se l'avesse trasformata, in cui sono a tavola e lui dice domani apparecchio io e vedo che ride e che scherza con le due ragazze, cioè con Stefania e con la sorella. Ed è un'atmosfera così molto giocosa, molto complice. Un ricordo. Non esattamente, avrebbe voluto che fosse così ed Mm. è come se volesse regalargli questo ricordo trasformato così, perché lui adesso vorrebbe così, perché lui adesso è così. Beh, possiamo fare un montaggio di una volta, no? Del film Vita di Stefania, tagliamo la cellulosa in un punto, la tagliamo in un altro punto, togliamo il pezzo di un secondo padre, giusto? Secondo padre, che Sì, non ha fatto quello che voleva e ci mettiamo questa scena. a Stefania piace questa scena. Cuciamo la cellulosa e questo è il nuovo film. Ma le cose non sono andate così. Le cose vanno come vanno, diciamo, decidiamo noi che devono andare. Sì, anche perché in questo caso entrambi i soggetti sono d'accordo con questa trasformazione. Non stiamo facendo violenza a nessuno.
Ok, e se vogliamo dare una spiegazione un pochino più complicata, questa è un'altra linea temporale Anche. su cui Stefania con i suoi binari è andata a correre. Esatto. Effetto Mandela e così via. Mm? Mm. Va bene. Li salutiamo entrambi, se vogliono possono andare nel portale aureo. Insomma, mi fa vedere un po' l'arrosto, tipo. Il secondo papà. Un pollo arrosto servito in tavola con le patate al forno e che come se lui l'avesse preparato per loro. mm? E va via nel portale aureo dopo aver lasciato questa portata al centro della tavola. Perfetto, lo chiudiamo. Mm. Il sogno lucido l'abbiamo visto, quindi. Ce ne sono altri che un po' ha accennato Stefania, ma magari sogni di cui non ricorda nulla, che ha fatto. Diciamo che un po' il suo meccanismo è sempre lo stesso, nel senso che lei riesce in parte ad intervenire, però allo stesso tempo è un po' come l'entità mentale taglia e cuci, ok? Quindi lei non fa in tempo a effettuare un'operazione che di nuovo c'è lo squarcio. Quindi, come dirti, no? Non riesce a portare esattamente a termine e a buon fine quello che vuole fare, no? Quindi pilotare realmente il sogno come lei vorrebbe. Che ne so, tende a svegliarsi e tutto quanto svanisce. mm? Quindi non le rimane che una vaga, tiepida impressione. Le sfugge un po' di mano il tutto, quindi diversi tentativi in questo modo qui. Invece dopo questa pulizia potrà gestire in maniera decisamente più consapevole, no? I suoi sogni, ricordarsi e sentirsi proprio pilota, ecco, regista dei suoi sogni. Causa esoterica delle similitudini con la vita della madre, soprattutto in ambito sentimentale. Mm, Lei ha proprio anche attraverso questa entità mentale che è la mamma in Fingarda, proprio un rapporto molto molto stretto con la madre, che le ha condizionato, diciamo, tutta la vita, al punto quasi da riprodurne una serie di eventi, una serie di dinamiche, una serie proprio di fatti che si svolgono nella vita. Ci sono davvero delle similitudini, no? Tra quanto accaduto a lei, magari su un piano un po' diverso, e quanto accaduto alla madre. Ma questo proprio perché anche la madre ha questa grande capacità di piegare, tra virgolette, ok? Stefania al proprio sottile volere, mm? Che non è esattamente in maniera dispotica, no? Ma in maniera un po' più sotterranea. Ed è come se veramente lei non fosse stata quasi libera, di percorrere una strada diversa, come se si sentisse quasi, no? In obbligo di dover subire l'abbandono, di dover affrontare le difficoltà economiche, di dover poi dopo stare da sola, quasi come in un copione, diciamo così, della madre. Ma lei adesso ha la possibilità invece di recidere, no? Di tagliuzzare proprio questo copione. La madre lo vede adesso? È come se la madre mi facesse vedere in un flash rapidissimo che lei ha un'altra consapevolezza rispetto a Stefania, per cui non è in grado di poter vedere così in profondità le cose.
È come se la madre fosse prigioniera di un certo tipo di automatismo da cui non riesce ad uscire, mentre Stefania ha la facoltà di poter uscirne. Ok. E la sorella di Stefania? È ingabbiata nello stesso meccanismo? Mi sembra, per certi aspetti un po' di meno. Mm. Non so se lei se ne frega un po' di più, magari, no? Come per natura, per carattere. Mm. Però di fatto, cioè, l'impronta è stata uguale. Forse un po' più egoista nel senso buono del termine. Va bene. Nel cinema l'amica. Mm. Allora, in generale vedo questo suo compagno, che poi è stato presentato da Stefania, no? Questa sua amica, che è come se le creasse intorno a lei una sorta di cerchio di fuoco per tenere a distanza, ma non solo Stefania, un po' tutti. Per cui Stefania è una delle persone, no? Che vengono tenute a distanza, di modo che al centro rimangano solamente l'amica appunto di Stefania e il compagno, come legati fra di loro, ma legati quasi che sembrano un po' degli impiccati. Mm. Quindi non so come spiegarti, è come se mi presentasse questo cerchio di fuoco che ha creato ed è in parte all'interno del cinema, come se fosse, facciamo un semicerchio del fuoco all'interno del cinema, l'altro semicerchio del fuoco è all'esterno del cinema Mhm. e l'amica è all'interno del cinema, il compagno è all'esterno del cinema. Non so se sono riuscita a spiegare questa cosa. Mhm. Quindi comunque l'amica è all'interno del centro di fuoco, ma è anche all'interno del cinema. Qual è la causa esoterica del... Allora, Stefania presenta un uomo all'amica, l'uomo si mette in mezzo rispetto alla relazione di amicizia tra lei e l'amica, in Mm. varie occasioni. È un po' il meccanismo che abbiamo visto prima di questo impianto mentale, quindi di questi dissuasori, in cui fondamentalmente Stefania ha questa sorta di eh, elettrica attrazione, no, verso i manipolatori, no, che gli nasce poi comunque dal rapporto avuto con la mamma. Ok? Quindi alla fine la prima a agganciare il manipolatore in effetti è stata Stefania, ok? Mhm. Ma che cosa ha fatto? Lei ha creato una dinamica in cui fosse lo spettatore, cioè quindi non era più lei la vittima del manipolatore, ma la vittima del manipolatore è tuttora l'amica, così che lei da spettatrice potesse vedere come si svolge questa dinamica. Mm? Mhm. È come una sorta di evoluzione. Lei che è stata dentro il gioco della manipolazione, in una tappa successiva, ancora subisce gli effetti del manipolatore, ma allo stesso tempo è fuori da questo rapporto di manipolazione e vede come si svolge. Quindi vede che l'amica in un certo senso non riesce a prendere delle iniziative personali per poter portare avanti il rapporto con lei. Ok, quindi è come se vedesse questo e vivesse il rapporto di manipolazione da diverse prospettive. Ok, e com'è adesso questo rapporto di manipolazione? È ancora in corso? Ehm, allora, io l'amica la vedo che si sta un attimino accorgendo di alcune cose. Ed è come se mano a mano si ripristinerà il rapporto, per come vedo io, tra Stefania e questa altra amica.
come se questa amica ha avuto una sorta di appannamento, chiamiamolo così, ma si sta riprendendo. Ma questo riavvicinamento a causa di cosa avverrà? Mm, allora, aspetta un attimo, è come se questa amica si è passata da un tunnel buio, ok? Ed è adesso sta uscendo da questo tunnel buio. E la cosa positiva è che Stefania non le dice torna nel tuo tunnel, ok? Visto che comunque sei stata lontana da me. È lì fuori pronta ad abbracciarla, a comprenderla, ad ascoltarla. Mm? Quindi questo farà sì che loro si ritrovino, perché l'amica si sentirà subito accolta da Stefania, non respinta indietro nel tunnel. Ok. Monica, ultimo argomento, ma non ultimo, la vita sentimentale di Stefania. Stefania si chiede se ha una fiamma. Non so perché mi mostri dei libri. Alla domanda fiamma mi fa vedere dei libri. E boh, se possono avere degli interessi in comune, se può essere legata a dei libri, perché è come se lei mi mostrasse dei libri che sono alle sue spalle, come se potessero magari trovarsi su alcuni argomenti che hanno studiato, che hanno approfondito e trovano da lì dei punti di contatto. Mm. Mm. Questa è l'indicazione che mi dà. Ma esiste? Sì che esiste, è proprio, penso che abbiano dei punti in comune anche rispetto all'informazione, perché mi dà questa TV vecchia, mh? Come se avessero uno stesso approccio a quelle che sono magari anche le notizie, mh? Che vengono passate dai media e loro hanno lo stesso modo simile di elaborarle. Mm. Dov'è? Secondo me, però, cioè, tipo, non è che sono nella stessa città. Mm? Mm. Quindi, tipo, come se fosse dapprima un rapporto a distanza. Quindi, come una sorta di scambio di messaggi, cose del genere, rispetto a vari temi, Mhm. ma l'incontro è possibile perché non sono poi così distanti, ecco. E Stefania è pronta. Tra qualche mese sì, non subito. Ma non c'è una tara familiare che le impedisce una vita relazionale Ov- soddisfacente? Ovviamente no, per lei ha vissuto nel copione di sua madre, cioè nel senso che la sua vita fosse per certi aspetti copia e incolla, no? Io sento fortemente che Stefania sta mettendo in discussione questa certezza e in effetti non c'è proprio questa tara, a meno che non sia lei a scegliere che ci sia. Anche perché in questa sessione sta proprio venendo fuori in maniera molto evidente, come se la madre in un certo senso sia in bianco e nero. Mm? Quindi proprio appartenga quasi ad Passato. un'altra dimensione. Sì. Stefania invece è pronta proprio per fare un salto quantico. È la storia della madre e non di Stefania. Quindi è in bianco e nero come un film vecchio, no? Non Sì, perché la madre è anziana, ma sia anziana, ma perché è un cinema che non c'è più, esatto. quello lì in bianco e nero. Magari affascinante, nei giorni di pioggia si può vedere, ma in ogni caso, ora il film è a colori. Sì. È ancora arancione? Guarda, infatti mi stava proprio arrivando quello. No, ho visto che è diventato tipo rosa fragola.
Rosa fragola. Rosso fragola. Sì. Alcuni fragole sono un po' sul rosa, sì. Ok. Ma io, cioè, Stefania non aveva parlato di questioni economiche. Tu però hai visto valigie e portafogli Mm, all'inizio della sessione. Quindi mm, viaggi, svaghi mm, e soldi. mm. Sì, non so, è come se lei mi avesse amicizia, anche conoscenze, no? Spostamenti, diciamo così, no? Come se l'immagine che lei mi avesse proposto dall'inizio è che lei non avesse chiaro in testa che questi obiettivi, che possono essere, che ne so, il divertimento o anche il guadagno, eccetera, sono intimamente, fortemente legati a lei, non a questi oggetti. È come se lei stesse facendo veramente questo switch dove capisce che non sono le cose esterne, qualunque esse siano, qua me le ha mostrate sotto forma di oggetti, ma anche sotto forma di persone. Non sono le cose esterne, ma è lei a generare tutto. In parte lei l'ha capito quando si è distaccata dal secondo compagno, quello avuto dopo il marito, dove lei poi è stata molto bene, no? Ha avuto un senso di alleggerimento. Mhm. Quindi una specie di barlume di consapevolezza l'ha avuto, però poi è come se fosse ricaduta in una sorta di copione che è fatto di solitudine, di anche assenza di sessualità, no? Quindi vivere proprio ehm, priva di divertimenti, priva di piacere, ecco, più che altro con doveri. Un po' come la madre, perché mi fa vedere madre che così ha lavorato tanto, che si è spesa tanto per le figlie, così, no? Quindi che forse si è anche ammalata per tutta sta fatica, sai, no? Queste cose. Mm? Mhm. Mm. Ehm, e quindi è come se lei invece stesse realizzando che il corso degli eventi dipende da lei, dal proprio stato d'animo, dal rapporto che lei ha con se stessa, dalla luce che lei riesce a mettere dentro se stessa, dalle cose che lei riesce a vedere e mano a mano a trasformare. Lei tende un po' appunto a creare questo buio, no? L'abbiamo visto l'entità mentale, il buio più buio. Alcune cose lei non le vuole vedere, no? Per esempio, non voleva tanto pensare al primo padre, più di tanto forse neanche al secondo padre, lei non voleva proprio avere a che fare, no? Con il discorso Mhm. disincarnati, diceva basta, cioè, sono capitoli chiusi. In realtà non c'era ancora stata una vera trasformazione di questi rapporti. Mhm. Non è che si chiudono i capitoli, si trasformano, in modo che non possano più ferire e Quindi non ci sia adesso, più il taglia e cuci, no? Perché sennò ogni volta, poi alla fine quando tu cuci il taglio si riapre se non c'è stata una trasformazione. adesso l'ha fatta la trasformazione. E il processo me lo dice che è a tre quarti. E il quarto successivo lo fa poi lei dopo, chiaramente nel tempo a venire. Bene, non siamo ancora andati al cluster. Anche questa è una componente importante Mm. del processo. Vuoi Certo, farlo? sì, sì, sì. Mi ha portato su una tavola piena di briciole. È come se lei non sapesse bene come gestirla, perché poi dopo se la toglie, poi sbriciola per terra. Ecco, mi ha dato un attimino questa sensazione qui, no? E poi invece è come se avesse ripreso, perché lei è ancora un po' sballottata di qua e di là, no? Quindi poi dopo ha ripreso il proprio potere personale e ha detto: no, ma è vero che tutto dipende da me, non devo mica essere spaventata dal fatto di sbriciolare, no? In giro. Allora vedo che proprio addirittura prende l'intera tavola con una sola mano
dalla base del tavolo, con tutti i bicchieri che erano rimasti, con con la tovaglia piena di briciole, e butta tutto l'insieme nel portale definitivo. Ok. Cosa mette al suo posto? Tanto vedo che c'è la sorella che è a braccia conserte, si è alzata in piedi nel cinema e sorride, è come se annuisse. Ben fatto, le dice, ecco. Al suo posto mette un bianchissimo ad eternum, bianco, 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 accecante bianco. Di luce. Sì, proprio in contrasto con il buio più buio, no? Che aveva come entità mentale. Ok. E l'avatar c'è? È come se fosse di dimensioni enormi, come se me le avesse proposto così, che non riesce neanche a stare tutto dentro la sedia. Mm. Quanto è grosso, così. E quindi non si può muovere immobile. Bene, Monica, come si chiamava, e uso il passato non a caso, il progetto di Stefania? Guaio in tavola. C'è ancora? Ci sono alcune dinamiche di cui lei deve prendere consapevolezza per aiutarsi anche a perdere peso. Perché, come ti dicevo, ovviamente adesso il processo è assolutamente avviato. Lei ha iniziato a portare luce, ad uscire dal copione, eccetera, e deve far sì che questa luce penetri dappertutto. Anche in quegli aspetti che lei non vuole vedere, anche quando ci ha parlato del peso, ha voluto in un certo senso sminuire la cosa. Cioè, che da un lato va bene perché non è che lo deve drammatizzare, però se lei vuole veramente avere un risultato, vedere quali sono le origini, perché me lo collega per esempio molto all'aspetto paterno, l'aumento del peso. Quindi nel momento in cui lei, nel corso del tempo, trasformerà, no? Tutto questo aspetto del paterno, trasformerà anche la questione tavola e la questione quindi cibo e peso. Ok. Il rettile, la formica, il lupo, il falco, il magma del secondo universo e i 3DL ci sono ancora? No, Le tre entità mentali, Taglia e Cuci, il buio più buio e Mamma Infingarda, ci sono ancora? no. Impianti? Vedo che adesso si stava togliendo l'ultimo, quello dei piedi. Quello mentale più impattante? No, no, non c'è più. Bene. Nuova frequenza. 218. Però, nuova consapevolezza. 179. Anima. 56. Vite. 1838. Ok. Quella dell'infermiera c'è ancora? Sì. Cervello. 9.2. Suscettibilità ipnotica. 46. Perfetto. Apparecchiamo una tavola? Con gioia, sì. Come vuole apparecchiarla? Anche già con il cibo. Oh, perché adesso mi dice, ma io sono a dieta. E quindi è Bisogna come se comunque stesse... mangiare, anche se si è a dieta. Bene, ma mangiare.
Non so, ha messo con una classica tovaglia di quelle un po' da trattoria, no? Bianca e rossa, a scacchi. Mm? Non so, mi fa vedere questi piatti che sembrano un po' antichi, con un bordino d'oro. Come se lei in un certo senso fosse anche alla ricerca delle sue radici, di qualche connessione con gli antenati. E mi fa vedere sinceramente più che altro un'insalata e tipo forse un pesce al vapore, così. Però mi fa vedere che ha invitato i figli, ha invitato la sorella e, e si è accordata affinché uno di questi prossimi pranzi sarà presente anche il futuro compagno. E il pollo arrosto? Non so, era stato un dono del padre. Io in questa tavola Non lo vedi? non lo vedo, no. C'è qualche guaio in tavola? In No, ci questa sono tavola? molte risate, sono anche dei brindisi. A cosa? Soprattutto vedo lei e la sorella che brindano fra loro proprio con uno sguardo d'intesa. Questa è la libertà, si dicono. Questa scena è in bianco e nero o a colori? Colori, come? Messaggio di Stefania alla sorella. È l'anima di Stefania alla sorella. Non è vero che mal comune mezzo gaudio. Mm. E la sorella si mette a ridere. Cioè c'è della leggerezza, c'è uno scambio di battute. Di Stefania alla madre. Non so, gli dice a volte sei proprio pesante, ti voglio bene comunque. Della madre a Stefania. Non sento parole, vedo un sorriso timido. Di, Emozionato. di Stefania a Stefania. Quanto sono bella in questa mia trasformazione. Quante sorprese saprò crearmi. Quante novità saprò generare. È come se avesse proprio la fregola in un certo senso, no? Di intraprendere questa nuova vita. Di Stefania alla fiamma e della fiamma a Stefania. Come se lo dicessero, c'è un qualcosa che ci lega nelle informazioni, ma c'è un qualcosa di più profondo che ci lega nel cuore. Ed è un messaggio che si scambiano all'unisono. Va bene. Valore finale della vibrazione. 300. Nome del progetto nuovo di Stefania, se c'è. Se è già Eh, delimitato. la mia vita a colori. Ok, come la vedi? Con un sorriso molto aperto e proprio come con uno spirito vitale molto intenso, molto frizzante. Un'ultima battuta? Una di quelle cose che vedi e io non ti chiedo. Ehm,
non c'è nulla di più bello che il sole d'inverno. Va bene, Monica, abbiamo finito. Disconnettiti da tutto e tutti.